Ciao a tutti! Oggi ci troviamo appena sopra Cividale e stiamo intraprendendo questo percorso appena sopra il castello di Gusbergo, un percorso ad anello che va sotto il nome di Sentiero della Pace. E c'è anche una novità. Ah, ve ne La siete piccolina accorti? è dietro, stiamo crescendo. Eh sì! Come avete visto all'inizio, appunto oggi Maddalena me la sto portando alle spalle, la vedete là dietro? E vi dirò, è molto più comodo, adesso è grandicella, pesa di più, quindi distribuire il peso sulla schiena è molto più agevole. E prima di metterla sullo zaino grande, appunto, volevo fare questo passaggio perché, come dicevo anche le altre volte, è molto bello tenerla stretta a sé, lei sente la mamma, quindi si sente più sicura, quindi vediamo fino a quando possiamo mantenere questa buona abitudine del marsupio. Il percorso fino ad ora è sempre stato molto ben segnalato ed univoco. Arrivati a un certo punto trovate appunto questa diramazione che vi porta in 4 direzioni diverse. Noi proseguiremo sempre dritti, però per sicurezza portatevi sempre una copia cartacea della cartina tabacco, così non potete sbagliare. Una delle prossime volte vorremmo fare questo percorso che è segnalato in questo cartello, percorso Spignon-Puller. E, Simo, non dimentichi di dire qualcosa? Sì, che questo percorso fa parte anche del Cammino Celeste, quindi oltre il Sentiero della Pace anche il Cammino Celeste. Che è il nostro bellissimo cammino che da Barbana porta al Monte Lussari. Grande. Questo percorso assume ancora più valore in autunno. Guardate qua che comincia adesso qualche primo accenno, che bei colori che si trovano. Una foglia di acero e un giallo stupendo vista dal vivo. Faccio passare un po' di tempo così dici qualcos'altro. Scherzo. Allora, Simo, perché consiglieresti questo percorso tu? Perché? Perché c'è poco dislivello, quindi per chi magari non riesce a fare molto dislivello è ottimo. D'estate secondo me è freschissimo. Che dire, è in mezzo al verde, quindi ci si ossigena, si prende tutte le sostanze che gli alberi rilasciano, si respirano. Che dire? E anche forse se uno ha poco tempo, venire il pomeriggio, si è attaccati a Udine, tutto sommato non ci si spiega tanto neanche da Gorizia, siamo sopra Cividale. Esatto. E quindi come noi che prima siamo andati a mangiare. No, non dirlo, era un segreto, E si vede soprattutto in me, te sei magrolina, ma si vede che si va a mangiare. Sì, oggi abbiamo fatto un lauto pasto e poi abbiamo deciso di camminare. Continuiamo, dai. Allora, non chiedetemi come, non chiedeteci perché, ma ferma che su, controlliamo bene la mappa, aspetta. Casualmente siamo finiti su un sentiero con una splendida vista. Eh sì, finalmente il sole. Vedete come ci illumina, che bene si sta al sole. Il sole del tramonto. Eh sì. Adesso andiamo verso giù. Yeah! Guardate qua ad un certo punto il sentiero dove sbuca, guardate che meraviglia, pieno di ulivi. Panorama eccezionale. Stella, giustamente tu mi hai chiesto. Eh sì, lassù c'è Castelmonte, vedete dove ci sono le antenne. Adesso vi indico con la mano. Sicuramente il bosco è bello, ma anche vedere queste distese di ulivi e questa pianura aperta è sempre molto bello. Ecco, voilà. Allora il sentiero, come vedete, si amplia. Simona è davanti con la bambina, io come papà vi dico sempre nello zaino, come adesso noi che siamo quasi al tramonto, avere delle luci, quindi lucetta frontale, lucetta dietro, avere casomai anche qualche carta rinfrangente dietro nello zaino non è male. E adesso continuiamo la nostra camminata. È scontato, ricambi e soprattutto
l'antipioggia per la piccola, quindi anche papà ha pensato a mamma, a tutelare la mamma e a tutelare la piccolina prima di tutto, ok? Mi raccomando. Adesso siamo arrivati alla base della collina e intraprenderemo un tratto che è su strada. Come vedete l'ho messa davanti Maddalena perché ho la sensazione che dietro non si addormenti in maniera così più comoda rispetto a come fa quando è davanti, quindi facciamo questa prova, questo curiosa? esperimento. Bel cielo, Guarda amore che bel cielo, e Eh io sì. ci diamo mano nella mano, camminiamo verso non so dove, ci mancano ancora, Speriamo verso la macchina a questo punto. ci manca ancora qualche chilometro e soprattutto ci manca la salita. Wow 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 wow. Vediamo se dopo fai wow. Simo, se vuoi fare un capitombolo, guarda una bella panchina. Però potresti provarla tu prima, no? Cosa dici? No, io sono pesante. Continuiamo. Partire di pomeriggio ha questo vantaggio che la camminata finisce sul far del tramonto e al momento del tramonto tutti i colori assumono un'altra tonalità, c'è più silenzio, c'è un'atmosfera più, come dire, così, più paradisiaca. C'è che invece ci alziamo tardi al mattino perché la sera ogni tanto non si dorme, qualcuno giustamente si alza un po' tardi. Sì, ma perché Maddalena la sera fa le ore piccole, quindi dai, non è solo colpa mia. Ma no, amore. Simo, abbiamo tenuto la salita al castello per ultima. Eh sì, non abbiamo fatto una genialata, ma ben venga. Guardate che bella chiesetta là, è illuminata così nella penombra. Quindi vi consigliamo, casomai, di lasciare la macchina giù in basso e poi fare la salita verso il castello. Comunque la chiesetta è veramente splendida, guarda che bella con le luci del tramonto, penso che dal video non renda, ma è meravigliosa. Siamo quasi arrivati alla macchina, ragazzi, però prima di arrivare ci siamo tolti lo sfizio di vedere questo famoso castello che è segnalato che caratteristiche avesse. Riuscite a vederlo? Forse no, perché Assolutamente è buio. no. Comunque è un vecchio rudere, però insomma la nostra curiosità ci ha portato a vedere anche questa cosa, a concludere questa bella giornata. Abbiamo quindi percorso circa 12 km, dislivello praticamente solo nell'ultimo tratto, ma per il resto è quasi nullo. Sono, possiamo dire, un 250-300 metri di dislivello Ecco. positivo. Questo è quanto e niente, ci vediamo la prossima volta, ricordatevi di iscrivervi al nostro canale e non si può che dire buonanotte. Ciao! Ciao ciao!